Donare il sangue è una scelta alla portata di tutti. Per diventare donatori occorre avere un'età compresa tra i 18 e i 60 anni, un peso non inferiore ai 50 kg, un buono stato di salute e un corretto stile di vita. I donatori periodici possono continuare a donare fino al compimento del 70° anno in base alla valutazione medica dei principali fattori di rischio correlati all'età. In alcuni casi bisogna osservare un periodo di sospensione dalla donazione. Tra le cause più comuni di sospensione temporanea vi sono le cure dentarie. Si richiede infatti una sospensione di almeno 48 ore da una pulizia dentale e almeno una settimana da un'estrazione dentaria o devitalizzazione, 4 mesi da un innesto osseo. Altri periodi di sospensione dalla donazione sono, per esempio, 4 mesi dopo piercing, tatuaggi, rapporti sessuali occasionali o promiscui, interventi chirurgici maggiori, agopuntura ed endoscopie, come ad esempio gastroscopie o colonscopie. 6 mesi dopo il rientro da viaggi in zone dove esiste il rischio di contrarre malattie tropicali o dopo il parto. In caso di vaccinazioni, malattie infettive e assunzione occasionale di medicine, i periodi di sospensione possono variare. In altre circostanze, l'esclusione dalla donazione è permanente. Questo avviene quando si è risultati positivi al test per l'HIV o a quello per l'epatite B e C, oppure quando si assumono sostanze stupefacenti, alcune sostanze farmacologiche, steroidi o ormoni a scopo di attività sportive. Inoltre, tutte quelle persone che soffrono o hanno sofferto di tumori maligni o ematologici, chi è affetto da malattie cardiovascolari gravi o dal diabete curato con insulina, chi ha ricevuto un trapianto d'organo o tessuti. Si può continuare a donare invece se l'ipertensione arteriosa è ben controllata, in caso di allergia ma non in fase acuta e se si assume la pillola anticoncezionale. I criteri di selezione sono a tutela sia della salute del donatore sia di quella del ricevente e ogni condizione particolare deve essere valutata assieme al medico che si occupa della selezione. Per maggiori informazioni è possibile consultare la sezione donazione del sito avis.it. Donare il sangue è un atto volontario, gratuito, anonimo, responsabile e innocuo. Tutti dovremmo donare. Fallo anche tu.